Questa è una catastrofe, Pumba, una catastrofe, te lo dico io! Vuoi dire il fatto che alla fin fine si sono ritrovati come due anime gemelle unite negli anni dal legame del vero amore? Dulce e innocente piccolo Pumba, lei sta per piantare un paletto nel cuore della nostra cunamatata! Oh, allora immagino che dovremmo fare qualcosa! E io credo di sapere che cosa! Pumba, noi non possiamo lasciare che l'amore li avvolga stanotte! E io credo di sapere che l'amore li avvolgerà! E io credo di sapere che l'amore li avvolgerà! Che cosa romantica! E io credo di sapere che l'amore! Beh, ha funzionato alla perfezione! Ah, davvero? Il sarcasmo è una parola che ti ha sconosciuta, vero? Guarda! Lei gli sta facendo gli occhi dolci Lui le fa quel sorriso strano Stanno ridendo E si abbracciano E lui non ha che lei ormai Nei pensieri suoi Il nostro trio è un'altra storia Non tornerà con noi